Bella la truccata, attenzione, è gol, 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 il Toro! Il cross al centro e Locaku, è gol, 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 Luca, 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 Luca! Lukaku, il gigante! Il cross sul secondo palo a Cercare da Venezio, è gol, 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 il Dembroo! Candreva che può andare al cross, pallone dentro, capo di testa, e gol! E gol! E gol, e gol, e gol! Il toro! Il toro! Il toro! Il cross dentro, capo di testa, e gol, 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 il briscola, il briscola, Bastoni! Parte Biraghi, primo palo, colpo di testa, e gol, e gol, e gol, e gol, e gol, e gol, Fraghi! Parte la traiettoria, dentro l'aria, coppo di testa, e gol, e gol, e gol, e gol, e gol, e gol! Tac, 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 tac! Il gol di Stefan De Vrij! In coppia di testa, Lukaku, e gol, e gol, e gol! Luka, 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 Luka! Lukaku! È solo quattro! Pocherone vero azzurro! Tres time! Lace in to us Lukaku! Il grande belgiano completi il turner-round per Inter. Balla morbida. Gagnardini va sul primo palo. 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 Grazie per la visione! Grazie per la visione!